Quando parliamo di fotografia, spesso pensiamo ai grandi maestri del passato o ai talenti contemporanei stranieri, ma vi siete mai chiesti chi sono oggi i fotografi che portano avanti la tradizione e l'innovazione della fotografia italiana? Con grande emozione e anche un pizzico di orgoglio posso dirvi che due di queste eccellenze sono marchigiane e ho avuto il privilegio di intervistarle per voi in occasione della mostra Il respiro della terra. Questa mostra bipersonale è l'occasione perfetta per conoscere, capire ed esplorare il lavoro di Lorenzo Cicconi Massi e Cristian Tasso. In questo video lascerò spazio alle loro voci, un'opportunità unica per scoprire le motivazioni dietro le loro scelte artistiche e il modo in cui la fotografia può davvero toccare l'animo e stimolare la mente. Quindi, se volete arricchirvi di spunti e riflessioni, seguite fino alla fine. Vi assicuro, è un video pieno di dettagli e ispirazioni per chiunque ami l'arte e la fotografia. Prima di iniziare vi invito ad iscrivervi al canale e attivare la campanella per non perdere i prossimi video. In questo canale tratto di fotografia a 360 gradi e se vi piacciono questi contenuti il modo migliore per supportarmi è mettere un like e condividere il video con altre persone interessate. Per voi è un piccolo gesto, ma per me significa tanto perché aiuta sia me che gli ospiti che intervisto a raggiungere più pubblico possibile, rendendo possibile continuare questo progetto a cui tengo molto. Per iniziare, due parole sui protagonisti. Lorenzo Cicconi Massi, maestro del bianco e nero, ha vinto il primo premio al World Press Photo e ha ricevuto l'onorificenza di maestro della fotografia italiana. Dall'altro lato abbiamo Cristian Tasso, un artista visivo conosciuto a livello internazionale, premiato con l'Aftermath Project Award e il Getty Image Disability Communities Creative Grant. Inizieremo proprio da Cristian Tasso, che ci spiegherà l'obiettivo della bipersonale e condividerà il suo pensiero fotografico. Poi passeremo a Lorenzo Cicconi Massi, che ci racconterà la sua visione e il progetto Gli Ultimi Contadini. È un progetto a sé stante che vede l'unione di due fotografi, Lorenzo Cicconi Massi e Cristian Tasso, nello sforzo e nell'obiettivo, nel sogno di riportare un'attenzione, e dico riportare perché in una qualche maniera tendo a pensare che c'è stata, ma non c'è mai stata veramente un'enorme attenzione nei confronti della fotografia marchigiana, se non per un'attenzione appunto nei confronti di nomi importanti che io, vivendo a New York, poi vedo in maniera molto netta per la loro imponenza e presenza all'estero, in altri paesi, che sono le figure di Mario Giacomelli principalmente e anche Renzo Tortelli, che era un fotografo di Civitanova, che lo stesso ha avuto un impatto, tra l'altro una grande mostra qui a New York, alla Keith Ellis Gallery. Quindi da questo spunto, vedendo che soprattutto la legacy di Giacomelli ha avuto un impatto tanti anni fa all'estero, ma continua tutt'oggi ad avere un percorso di rilievo, e avendo avuto poi il gruppo Misa, Cavalli, Crocenzi, insomma c'è stato un linguaggio legato alla nostra regione molto importante, che ha avuto un esponente come Giacomelli, ma che ha avuto tante altre voci che sono state altrettanto importanti, lascia pensare che ci sia stata quasi una scuola marchigiana di fotografia, no? Che poi però per qualche motivo oggi non si vede, perché siamo tanti fotografi tutti frammentati, ognuno nel suo percorso, difficilmente uniti in uno sforzo collettivo nel cercare di analizzare poi cos'è la nostra terra, cos'è che questa terra dà per instillare nello spirito umano un immaginario che viene espresso appunto tramite le arti, quindi la fotografia, ma anche la pittura, pensiamo a Licini, ma anche la poesia, pensiamo a Leopardi, cioè, e reputo che sia estremamente importante. Io sono fermamente convinto che questo paesaggio, questa immersione e strettissima relazione con la natura in realtà influenzino uno sguardo degli artisti, dei poeti, degli scrittori, eccetera, creando qualcosa di unico. E qui allora da qui nasce l'iniziativa di incontrarsi con Lorenzo per iniziare questo sforzo, per presentare al mondo, per dire: ehi, noi ci siamo, abbiamo questa idea, crediamo fortemente in un immaginario che proviene da questo paesaggio, da questa cultura, da questo territorio, e vorremmo reiniziare un percorso che possa far valere sul territorio nazionale, sul territorio internazionale, essere slancio di una cultura fotografica di altissimo livello come quella che noi riusciamo ad avere in questo territorio.
Per fare questa mostra si intersecano due progetti. Allora, Lorenzo, diciamo, è un fotografo che lavora da tanti anni. Uno dei suoi libri, dei suoi lavori si intitola Questo lungo viaggio attorno a casa, quindi lui è il fotografo che lavora sulla regione Marche, si ricollega in maniera diretta alla grande tradizione della fotografia marchigiana. Io sono un fotografo che nasce da giovane con quell'influenza, quindi appunto, di nuovo, quei riferimenti da Crocenzi, Cavalli, Giacomelli, e poi ho fatto tutto un altro percorso perché mi sono avvicinato alla fotografia di reportage, fotografia documentaria, e quindi ho passato gli ultimi 15 anni a viaggiare il mondo. Ho viaggiato in tantissimi paesi facendo progetti sulle tematiche più disparate, dalla disabilità alla migrazione, alle culture indigene, al rapporto con la terra. Quindi da un lato ho fatto un percorso lunghissimo per poi dopo 15 anni rendermi conto che c'era il richiamo di casa, c'era il richiamo della mia regione, e quindi oggi vivo negli Stati Uniti, a New York, a 7000 km di distanza, e appena ho un momento libero per fare un progetto rientro nella mia terra, e da qui nasce questa cosa. C'è stato quasi il richiamo della foresta londoniano, se vogliamo, no? Quindi ritorni alle radici. E per me il progetto, nella maniera specifica, il mio lavoro ha una forte ispirazione leopardiana. Si lega molto al mito del buon selvaggio, quindi all'idea di Rousseau, che poi è stata estensivamente affrontata da Leopardi, ma c'è veramente questa voglia di avvicinarsi a quel momento in cui per qualche motivo l'uomo era felice senza saperlo, no? Che per me, per il mio immaginario, corrisponde esattamente con quello che poi ho creato, cioè con questa sensazione di rapporto strettissimo con la terra, di rapporto strettissimo con la natura, di questa vita in simbiosi molto semplice legata ai ritmi della natura, che nella mia testa corrispondono con la vita contadina, perché è quello da cui la nostra cultura principalmente proviene. Ora, il mio progetto nello specifico nasce da un'esigenza espressiva. Quando ho deciso di ricominciare a lavorare sulle Marche, non avevo molto chiaro cosa volevo raccontare, e quindi la prima cosa che ho fatto, ormai più di 1 anno e mezzo fa, è stato tornare, prendere la macchina e girare per le colline. Cercavo storie di contadini. Perché? Perché io nel 2009 il primo lavoro fotografico che ho fatto, che è stato quello che ha lanciato la mia carriera, era un lavoro fotografico su una famiglia di contadini che si chiamava L'Ultima Goccia, ed era di questi contadini che vivevano all'epoca, dicevo, come 100 anni fa, quindi senza il bagno in casa, cucinavano sul camino con le stoppie. Quindi veramente, infatti quel lavoro si chiamava L'Ultima Goccia perché per me loro erano l'ultima goccia rimasta di un fiume che ormai si era prosciugato, che era quello di una civiltà contadina. E per qualche motivo nella prima fase del progetto io andavo in giro a cercare quella sensazione che avevo provato quando raccontavo la loro storia in altre storie. Cercavo altri contadini, cercavo altre persone che vivevano comunque più o meno in quella proiezione, ma onestamente non li trovavo. Cioè anche le persone che trovavo che facevano i contadini ormai comunque avevano un approccio alla vita più moderno, quindi erano soltanto un richiamo, un riverbero del passato, ma non c'era veramente un legame molto forte, cosa che invece io cercavo proprio. Cioè per me era importante che qualcuno che ancora portasse avanti uno stile di vita tra virgolette originario, oppure quanto più immotato possibile. Non trovando questa cosa, ed essendo la mia fotografia evoluta negli anni in una direzione sempre più legata all'arte contemporanea, e nel mio approccio c'è molta partecipazione da parte dei soggetti delle mie fotografie, quindi ormai sono sempre più verso la creazione quasi di set fotografici, di set cinematografici li posso chiamare, perché in fondo lavoro con attori e comparse e scene create. Ho deciso di crearlo, io avevo chiarissima una sensazione che volevo raccontare, però non la trovavo nel reale, e quindi ho deciso di ricrearmela, e da qui nasce il mio progetto, che vuole avere uno scatto. Non è fotografia documentaria, naturalmente, forse cinematografia espressa poi attraverso la fotografia, forse è anche difficile definire, però naturalmente nasce per mandare un messaggio, per dare forma a un'idea, per esprimere un sentimento, e lo fa attraverso la composizione poi finale di un'immagine fotografica. Ma ho lavorato quasi più come un pittore, come un regista, che come un fotografo che racconta qualcosa di vero, perché di vero non c'è niente nelle mie immagini, o meglio, è tutto vero, e forse anche più vero di una fotografia storica, proprio perché è dichiaratamente non vero, però alla fine è un lavoro creato.
l'idea a cui ho provato a dar forma appartiene a un passato di cui non c'è praticamente documentazione fotografica, ma c'è molta documentazione pittorica. Ci sono dei riferimenti a Pellizza Volpedo sicuramente, a Miglie, ad esempio c'è una fotografia che è l'Angelus. In quel caso io volevo raccontare esattamente quell'aspetto e ho pensato che avere un riferimento chiaro aiutasse lo spettatore a capire anche il tipo di registro che stavo dando a questo lavoro. La cosa interessante di questo lavoro è che è di ispirazione pittorica, ma poi c'è anche una componente performativa, nel senso che a parte appunto l'Angelus, che forse anche nella selezione l'inquadratura ho scelto quella che lo richiamava di più volontariamente, appunto per dare un richiamo, quasi tutte le fotografie sono ispirate a un'idea pittorica, non per forza dei dipinti. Molto spesso sono soltanto delle idee mie pittoriche, con dei richiami naturalmente, riferimenti all'arte dell'Ottocento, al verismo, anche all'arte classica, ma poi i soggetti protagonisti, cioè gli attori non professionisti che hanno partecipato a questi tableau vivant fotografici, sono stati lasciati liberi di interpretare la scena. E questo secondo me è un contributo aggiuntivo, perché quindi non è soltanto il racconto della mia idea di memoria collettiva, ma è anche la proiezione loro, perché poi io per fare questo lavoro ho coinvolto dei gruppi folcloristici e questa è la cosa interessante. Ho cercato degli attori non professionisti, ma sono andato a pescarli fra persone che hanno già questo interesse nei confronti di una realtà, di una storia, di un mantenimento di una tradizione, e quindi in una qualche maniera erano le persone ideali per inscenare queste immaginarie finestre su un passato che non esiste, che corrisponde a una sensazione. Le persone sono nella posizione esatta che era stata scritta e preventivata, dopodiché all'interno di questo schema lasciarli liberi di lavorare, secondo me ha aggiunto quel tocco di realtà, di naturalezza che un lavoro del genere poi deve avere. Il mio racconto ha più una matrice filosofica, ogni fotografia è un'opera a sé stante. Questo progetto qua di nuovo è totalmente evocativo, affronto un concetto che poi è quello della memoria collettiva, di qual è questa proiezione che noi abbiamo del passato, no? E che è un passato idealizzato oltretutto. Nelle mie fotografie c'è anche un racconto di un aspetto, di un'idea, e non ha la pretesa, proprio perché come quando si fa un film, essendo finzione puoi raccontare quello che vuoi. In questo caso io ho fatto finzione, quindi ho raccontato sensazioni, cose a cui tenevo e che ci tenevo prendessero vita attraverso delle fotografie. Cosa pensi ci dicono queste narrazioni sulla nostra epoca, che è così orientata alla velocità e alla tecnologia? Se guardiamo i social media, il cinema, guardiamo un film di 30 anni fa e i tagli sono estremamente lenti e nella maggior parte dei casi le persone si addormentano, perché ormai siamo abituati all'intrattenimento a tagli di scene che durano meno di 3 secondi. Di conseguenza sicuramente c'è un'accelerazione nella società generale, data anche da social media e da questa frenesia generale, che genera una superficialità molto, molto grande, se vogliamo, no? Ma al contempo credo che in realtà l'altra parte della bilancia veda sempre più persone alla ricerca di forme di acculturamento, apprendimento, intrattenimento lente. Non a caso vedo il mercato del libro, che fino a poco tempo fa era spacciato, e oggi mi sembra invece di vedere tante librerie che riaprono e tante persone che ricominciano a leggere. Io nella metropolitana New York, che è sempre un po' uno specchio di come la società di una città del genere vive, sono meravigliato di quanti libri sto vedendo negli ultimi 2 anni in particolare. Quindi secondo me c'è anche una parte di umanità che è interessata a un rapporto lento, a un rapporto con la natura, a un riavvicinamento con la natura. Era quello che cercavo, ad esempio, in questo progetto qua, e credo che ci siano tanti esempi di persone che tornano a seguire uno stile di vita più lento, più permeato di natura, di buon cibo, di qualità della vita, di ritmi naturali. Quindi magari in futuro ci ritroveremo, tutta l'umanità si ritroverà a vivere in quella maniera, o magari no, non lo so. Però ecco, sicuramente io mi sono avvicinato a un tema del genere perché probabilmente faccio parte di quella parte di mondo che prima è stata estremamente frenetica e poi cerca in qualche maniera di riconnettersi con un ritmo naturale e con un ritmo più sereno. Quindi ecco, non a caso sento questo richiamo di casa, della terra. Ci sono dei ritmi secondo me più sani.
Allora, questo progetto nasce consapevolmente a gennaio del 2020, quando camminando mi trovo di fronte a questa signora Faustina, che è rappresentata in una fotografia qua di fianco a me. Era una giornata di gennaio, pomeriggio, c'era la luna nel cielo, questa signora la vedo trasportare un cestone di erba e ad un certo punto è come se quella fosse stata la lampadina che si accende, una sorta di epifania per un lavoro che in realtà io avevo sedimentato dentro per tanti anni, perché nel 2010 per 7 del Corriere della Sera avevo fotografato l'uccisione del maiale e mi ero quindi avvicinata al mondo contadino, un mondo del quale non faccio parte ma che idealmente sembra di appartenermi e soprattutto mi ha sempre interessato. Cioè, mi è sempre interessato perché i contadini sono gli abitanti, sono la parte umana del paesaggio delle Marche che io così tanto utilizzo nelle mie fotografie. Quanto nella tua fotografia è importante proprio il territorio marchigiano? Il territorio marchigiano è importante perché io sono nato e cresciuto nelle Marche e ad un certo punto le mie emozioni si sono radicate, si sono fondate con questo sfondo, cioè con lo sfondo del paesaggio marchigiano. Cioè, io ho abitato tanto in campagna, ci abito tuttora e per me gli odori, i colori della campagna, il cambiare delle stagioni che in campagna naturalmente si vedono di più che in una città, è stato fondamentale per creare tutto quel substrato di ricordi, di emozioni, proprio la mia temperatura emotiva nelle cose a cui penso, nelle cose che incontro nella vita, è proprio legata al paesaggio marchigiano e ai suoi cambiamenti, per cui l'ho sempre utilizzato giocoforza come il mio sfondo ideale per ambientare i miei lavori, anche quelli più onirici, anche quelli dove il paesaggio marchigiano teoricamente non c'entrerebbe nulla. Come ti sei approcciato a questo lavoro? Andare a presentarsi in un casolare in aperta campagna e dire buongiorno, sono Lorenzo Cicconimassi, sono un fotografo, sto facendo un lavoro sui contadini, il minimo che ti succede è che vai a quel paese e poi ti può andare anche peggio perché qualcuno magari ti minaccia anche col forcone, ma è giusto, è una diffidenza giusta perché loro non mi conoscono, non possono conoscere le mie buone intenzioni e naturalmente la diffidenza è anche uno strumento che serve per difendersi, no? Giustamente difendersi da tutte quelle che sono le insidie, soprattutto per delle persone così anziane e quindi naturalmente indifese, anche se alcuni di loro sono molto, come dire, combattivi e ancora animati da un forte carattere. Se vediamo la signora qui di dietro è veramente una anziana donna, una vecchina alta così, piena di rughe, ingobbita con le mani con artrosi, ma come impugna il suo strumento e il suo sguardo sono di una fierezza incredibile e diventa una specie di rappresentazione guerriera, no? Del dire io difendo il mio territorio, difendo la mia vita, difendo le scelte che mi hanno guidato per tutta la vita, che sono strettamente connesse alla terra, senza dubbio. E quindi ho avuto bisogno per arrivare a loro di tante intermediazioni date da persone molto gentili che mi hanno aiutato, che hanno capito il progetto, persone più giovani, a volte figli, a volte nipoti, a volte dei politici locali, insomma, che hanno capito e quindi mi hanno aiutato. Ma certe volte era difficile anche con loro. Era difficile. Anche con loro. Io ho visto anche un racconto di un mondo che sta scomparendo, cosa ne pensi? Sì, esattamente questo qui è una specie di tribù amazzonica che ormai viene mangiata piano piano dalla civiltà, per cui sparisce, cambiano le cose e loro sono gli ultimi testimoni di un modo di vita, direi quasi nemmeno novecentesco, quasi ottocentesco direi, al di là del fatto che possono avere 3 strumenti oggi nelle mani, oggi ormai da un po' di tempo, cioè la macchina naturalmente, non si muove più con il carretto, la televisione dentro casa che gli porta insomma un po' di compagnia, un po' di notizie, e oggi alcuni hanno anche il cellulare perché serve per avere contatti con i propri figli, i propri nipoti, insomma, visto che alcuni di loro vivono anche in modo piuttosto isolato rispetto al centro del paese o della città. Per cui, detto questo, cioè tolti questi 3 elementi, la loro vita
nei vestiti, nel modo di mangiare, nel modo di proprio gestire la loro giornata, i loro impegni, è assolutamente identica a quella di 50-60 anni fa, quando erano giovani, quando iniziavano la loro vita di agricoltori. Oggi l'agricoltura è cambiata, oggi chi ha un'azienda agricola è un'agricoltura 2.0, è tutto meccanizzato, tutto informatizzato, e sono persone che giustamente coltivano la terra ma girano, vedono il mondo. Queste persone non hanno praticamente visto mai nulla se non il loro piccolo territorio, per me però grandissimo, ecco, piccolo forse nell'orizzonte visivo, ma enorme, grandissimo per i significati che ha. Guardando anche il tuo bianco e nero molto intenso, mi è venuta in mente ovviamente anche la fotografia di Mario Giacomelli. Non nego, Federica, che Giacomelli è stato un maestro ispiratore, senza che lui si volesse mai attribuire il ruolo di maestro con nessuno. Era una persona umile, era una persona anche riservata, non ha mai tenuto a creare una sorta di circolo di adepti e di seguaci attorno a lui. Però per me, che sono di Senigallia, che per tutta la vita ho visto le sue fotografie appese ovunque, nelle case degli amici, nei bar, nelle macellerie, ovunque, ma lo dico sul serio, che sono appese ovunque le sue fotografie, il suo bianco e nero, il suo modo di vedere il mondo mi è entrato sotto pelle, e quando mi sono approcciato alla fotografia a 20 anni circa ho capito che quello era un mondo che io condividevo, un modo di vedere che ormai faceva parte del mio DNA. Poi l'immagine filmata, che curo anche, la faccio per esempio a colori, ma l'immagine fotografica per me è in bianco e nero, e il colore diventa quasi una forma di distrazione totale. Per cui il rimando a Giacomelli c'è, è inutile negarlo naturalmente, è un rimando anche lontano, che poi piano piano nel corso del tempo si trasforma per me in un modo diverso e forse, se volete, anche più contemporaneo di raccontare, ma insomma ognuno è figlio del suo tempo. Ho visto anche delle inquadrature molto particolari nelle tue foto, che sembrano quasi dei frame di film, e so che tu parti dal video e poi ti sei appassionato alla fotografia. Fin da quando ho 15 anni, 16 anni, ho la telecamera sulle spalle, mi sono inventato qualunque cosa pur di divertirmi, di emozionarmi e di emozionare gli amici che vedevano i miei filmini e quelli che collaboravano con me, insomma. Ho proprio avuto un approccio inventivo nei confronti della realtà, proprio perché mi interessava la parte fiction del racconto, cioè la parte filmica, e quindi trasformavo la realtà a mio piacimento, nei limiti insomma delle possibilità sia tecniche di qualsiasi tipo, insomma scenografiche eccetera. E poi naturalmente la conoscenza del cinema mi ha portato a, come dire, assorbire anche tanti insegnamenti da grandi maestri del cinema come Michelangelo Antonioni, come Sergio Leone, anche così diversi, così disparati. Poi alla fine si frulla tutto e si cerca di tirare fuori l'essenza propria, più personale possibile. Insomma, deve essere così, altrimenti autori non si potrà mai diventare. Infine, so che hai un approccio un po' particolare alla fotografia, nel senso che in un'epoca in cui la fotografia è sempre più tecnologica, so che utilizzi il focus manuale nelle tue foto. Sì. Come ti approcci? Ma io ho l'approccio esatto, in questo non mi sono evoluto per niente, perché ho un approccio esattamente come quello che avevo 30 anni fa, cioè un approccio con macchine manuali e pensando alla fotografia anche nel momento della post-produzione come se fosse in camera oscura. Per cui è un equilibrio sempre che deve essere per me giusto, sapiente, sensato fra le parti bianche e le parti nere, ma poi tutto il procedimento anche che io faccio nella camera chiara è di derivazione totalmente della camera oscura, quindi ombreggiature, schiarimenti, neri che si chiudono, bianchi che si aprono, ma in modo molto empirico, poco da photoshoppatore, molto empirico, molto. E se una foto non mi piace dopo che ci ho lavorato anche un'ora, la prendo, la getto, la butto via, la devo far sedimentare dentro di me e poi ci ritorno i giorni dopo. E a quel punto riesco a vedere un'altra fotografia. Il fatto è che a volte degli errori, quelli che vengono considerati degli errori, dei limiti fotografici, a volte sono esattamente quell'aiuto espressivo che serve per raggiungere il quello focus, che si vuole quello che si comunicare. vuole dire della tua poetica, insomma. Certo. Quindi un limite
diventa una sorta di pregio, di aiuto, di piedistallo da dove far ripartire il proprio pensiero. Quale consiglio daresti alle nuove generazioni di fotografi? Di avere conoscenza delle specifiche tecniche, perché quelli sono la grammatica, ma poi non pensare mai che la ultranitidezza, che l'ultrafuoco oppure che Photoshop possa risolvere dei problemi. In realtà Photoshop è solamente un aiuto. Se gli ingredienti di base non sono buoni, no, non viene fuori nulla. E poi soprattutto leggere, guardare, provare a dare uno sguardo anche indietro, a voltarsi indietro nel passato e vedere come i grandi maestri hanno fatto opere meravigliose con dei mezzi tecnici assolutamente limitanti, e quindi non confondere mai le grandi prestazioni che la tecnologia ci offre, non confonderli mai con l'idea. È l'idea alla base della fotografia, la tecnica è solo un supporto per esprimerla. Grazie mille, Lorenzo. Se volete scoprire di più su Lorenzo e Christian, in descrizione trovate i link per approfondire il loro lavoro e ammirare altre loro opere. Ora, per capire meglio l'impatto di questa mostra sulla comunità e il supporto che ha ricevuto, vi lascio le parole dell'assessore e del consigliere di Porto Sant'Elpidio, che condividono la loro prospettiva e importanza culturale dell'evento. È stato un progetto molto importante, devo dire nato dall'intuizione del collega Giorgio Marcotulli, un progetto che ci ha inorgoglito molto perché abbiamo partecipato ad un bando regionale e appunto il progetto è arrivato secondo solo dietro a Pesaro e tra l'altro ad un punto di distanza. Questo progetto nasce da una collaborazione con uno dei curatori del progetto, che è Alessandro Carlo Rosi, che insieme ad Alessia Locatelli, curatrice della mostra stessa, che ha dato quell'input per coniugare questi due importanti artisti all'interno di un'unica mostra, siamo riusciti a portare a Porto Sant'Elpidio quello che noi crediamo possa essere il primo seme per una serie di iniziative di natura culturale che possono valorizzare il nostro territorio, la nostra Villa Barucchello, e essere anche un'opportunità di offerta turistica culturale. Il progetto, per chi l'ha visitato, per chi vorrà visitarla, racconta un po' le radici della nostra terra, l'opportunità di rivivere determinati momenti che magari ognuno di noi ha colto nella propria infanzia. È un momento toccante per certi aspetti. I due artisti hanno un approccio diametralmente opposto in quello che è la produzione delle foto stesse, foto inedite per circa 64 scatti, che hanno fatto sì che si valorizzasse un patrimonio importante da condividere tra amministrazione e produttori stessi. Personalmente è stata una prima esperienza in ambito culturale per l'organizzazione e la collaborazione attiva nella realizzazione di una mostra, quindi aspetti importanti dalla selezione dei produttori alla qualità della stampa, alla qualità delle cornici, cercare di curare per quanto possibile tutti i dettagli, fino anche al sistema di illuminazione, il catalogo redatto in 2 lingue, italiano e inglese, proprio perché vogliamo guardare a un futuro per questa mostra che vuol superare quelli che sono i confini italiani, grazie anche al contributo che sicuramente potrà dare Christian Tasso, che vive a New York da qualche anno. Non voglio svelarvi tutti i contenuti, quindi vi invito a partecipare alla mostra, che sarà aperta fino a fine anno, ma a breve avrete sicuramente delle sorprese sulla durata. Per chi voglia visitarla, vi ricordo che la mostra Il Respiro della Terra è all'ingresso libero e gratuito. In descrizione trovate gli orari di apertura. Grazie per essere stati con me oggi. Se vi è piaciuto il video, lasciate un commento, mettete un like per supportare il canale e iscrivetevi per non perdere altri contenuti dedicati alla fotografia e all'arte. Ogni like, commento e condivisione mi aiuta a creare contenuti sempre migliori. E se volete fare un passo in più, c'è il tasto abbonati per supportarmi con una piccola donazione, ma se non potete, un like e una condivisione sono già il regalo più grande. Se vi piacciono questi contenuti, date un'occhiata anche ai miei video sulla mostra di Sebastião Salgado e all'intervista con il fotografo di viaggio Emanuele Giacomini, e restate sintonizzati perché la prossima settimana arriva qualcosa di molto speciale. Alla prossima, ciao!